come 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 bere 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 senza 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 su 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 lato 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 attraverso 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 noi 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 natura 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 strano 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 fungendo si lato tramo su lato lato straniero straniero attraverso attraverso noi natura strano plastica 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 cura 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 scoprire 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 …? combattente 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 strada mite viaggio messaggio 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 proprio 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 cura scoprire scoprire combattente combattente strada strada mite mite viaggio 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 messaggio messaggio proprio proprio chiesa chiesa passato passato calendario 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 dramma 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 vestito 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 internet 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 appena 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 tigre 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 ragionare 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 s sport div найти il living molto passato calendario dramma vestito internet appena tigre ragionare selvaggio selvaggio divertente divertente pieno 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 pupazzo di neve pupazzo di neve pupazzo di neve invitare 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 nato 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 dipingere dipingere soldato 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 sciare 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 fatto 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 di neve favola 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 vacanza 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 pieno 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 pupazzo di neve pupazzo di neve evitare invitare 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 nato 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 dipingere soldato sciare fatto favola vacanza programmatore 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 chiaro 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 parco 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 classe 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 capitale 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 rifiuto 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 asciutto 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 squillare squillare programmatore programmatore chiaro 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 ape ape parco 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 asciutto ii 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 Capitale Rifiuto Rifiuto Asciutto Asciutto Squillare Squillare Dio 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 Bene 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 Sottrarre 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 Soleggiato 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 Temperatura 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 Suggerire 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 Gettare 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 Taglio di capelli Scuotere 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 Attività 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 Dio Dio Bene Bene Sottrarre Sottrarre Soleggiato Soleggiato Temperatura Temperatura Suggerire Suggerire Gettare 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Scuotere Scuotere Attività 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 Coda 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 Posta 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 Marcatore Marcatore Dai un'occhiata Dai un'occhiata Ricorda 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 semplice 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 banca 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 gráfico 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 durante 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 fuoco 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 posta marcatore marcatore dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata ricorda ricorda semplice semplice fuoco bambin di un'occhiata di un'occhiata durante durante fuoco fuoco tu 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 galleggiante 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 obiettivo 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 immaginare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo poesia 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 fumo negozio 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 IMPORTA PRESTO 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 TU TU GALLEGGIANTE GALLEGGIANTE OBIETTIVO OBIETTIVO IMAGINARE IMAGINARE ESSERE D'ACCORDO POESIA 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 IMPORTA IMPORTA PRESTO PRESTO IMPORTANTE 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 Luna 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 Freddo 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 Giocattolo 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 Qui Qui Aquilone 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 Catturare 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Giro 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 Scegliere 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 Importante Importante Luna Luna Freddo Freddo Giocattolo Giocattolo Qui Aquilone Catturare Centro commerciale Centro commerciale Giro Giro Scegliere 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 Introdurre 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 Obbedire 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 Bianca. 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 Nulla. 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 Parete. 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 Luminosa. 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 Tavola. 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 Mercato. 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 Grande. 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 Riso. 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 Introdurre. Introdurre. Obbedire. Obbedire. Bianca. Bianca. Nulla. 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 Parete. Parete. Luminosa. Luminosa. Tavola Tavola Mercato Mercato Grande Grande Riso Riso Angolo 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 Medicina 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 Sinistra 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 Piovoso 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 Sito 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 Web Sito Web Sito Web Al di fuori. Rallegrare. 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 Pasto. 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 Ciao. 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 Angolo. Angolo. Medicina. Medicina. Sinistra. Sinistra. Scivolare. Scivolare. Piovoso. Piovoso. Sito web. Sito web. Al di fuori. Al di fuori. Rallegrare. Rallegrare. Pasto. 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 Ciao. Artista. artista pilota impostato debole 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 programma programma terra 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 dritto dritto altro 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 artista pilota pilota impostato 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 debole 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 programma programma signore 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 terra terra dritto dritto altro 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 genere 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 presto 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 nevoso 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 ma mais cucinare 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 sau č cuore cuore nel cuore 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 Vendere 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 Studia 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 Passaggio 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 Presto Nevoso Nevoso Mais Mais Cucinare Cucinare Il giro Il giro Significare Significare Cuore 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 Vendere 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 Passaggio Passaggio Comunicare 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 tenere avere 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 mettere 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 Asia Asia i soldi i soldi i soldi manifesto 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 biblioteca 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 corridore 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 comunicare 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 angelo angelo tenere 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 avere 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 mettere mettere in l'interno ma l'interno ma l'interno ha mi per amore Biblioteca Corridore Saltare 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 Dentista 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 Orgoglioso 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 Quartiere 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 Riciclare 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 Popolare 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 Forte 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 Taglia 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 Tacchino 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 Ciclo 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 Saltare Saltare Dentista Dentista Orgoglioso Orgoglioso Quartiere Quartiere Riciclare Riciclare Popolare Popolare Forte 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 Taglia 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 Ciclo Ciclo Marrone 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 Compost Saint Ticlo Ticlo C� Ordine Fretta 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 Elettronico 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 Collegare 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 Partire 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 Nelle Vicinanze Nelle Vicinanze Nelle Vicinanze Nelle vicinanze Speciale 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 Sicuro Sicuro Marrone Marrone Intelligente Ordine Ordine Fretta Fretta Elettronico Elettronico Collegare Collegare Partire Partire Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Speciale Speciale Animale Sicuro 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 Percento Percento Animale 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 Sopra Sopra Sapone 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 Veicolo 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 Piangere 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 Maglietta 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 Bruciare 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 Difficile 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 Fratello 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 Percento Percento Animale Animale Sopra Sopra Sapone Sapone Veicolo Veicolo Piangere Piangere Maglietta Maglietta Bruciare Bruciare Difficile Difficile Fratello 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 Drago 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 Ritorno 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 Mostrare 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 Esame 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 Regina Rosa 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 Avanti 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 Nuvoloso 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 Drago Drago Ritorno Ritorno Mostrare Mostrare Esame Esame Spingere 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 Roccia Roccia Regina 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 Rosa Rosa Avanti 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 Nuvoloso Nuvoloso Giallo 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 Buco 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 Scenziato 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 Già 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 Telescopio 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 Macchina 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 Storico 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 Pianta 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 Salute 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 Sembrare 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 Buco Scienziato Scienziato Già Già Telescopio Telescopio Macchina Macchina Storico Storico Pianta Pianta Salute Salute Sembrare Sembrare Costoso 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 Alimentazione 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 perdere perdere assonnato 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 diventare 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 palla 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 vedere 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 veloce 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 costoso costoso perché perché alimentazione alimentazione ingegnere ingegnere perdere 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 assonnato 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 diventare diventare palla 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 vedere vedere veloce veloce promemoria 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 moglie lezione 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 per perra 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 a a a a pesse porto pesse porto pesse porto un altro un altro un altro un altro capo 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 cerchio madre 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 promemoria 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 moglie moglie lezione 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 per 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 a a a pesse porto pesse porto pesce porto un altro un altro un altro capo capo un altro madre nuovo nuovo violento violento inviare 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 cartone animato cartone animato cartone animato elemosinare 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 Simpatico Sopravvivenza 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 Povero Mestissa Mestessa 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 Nuovo Nuovo Violento Violento Inviare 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 Cartone animato Cartone animato Elemosinare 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 Simpatico Simpatico Sopravvivenza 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 itinerario onesto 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 principale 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 bisogno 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 famoso sentire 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 combattimento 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 aereo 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 sussurro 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 ufficio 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 onesto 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 principale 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 bisogno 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 famoso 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 sentire sentire sussurro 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 ufficio ufficio isola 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 forbici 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 tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico maestro casco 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 far cadere far cadere far cadere far cadere serrovia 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 ridere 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 nomi nomi NOME IMPRESSIONARE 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 Io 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 Forbici Forbici Tempo meteorologico Tempo meteorologico Maestro Maestro Casco Casco Far cadere Far cadere Ferrovia Ferrovia Ridere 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 NOME NOME IMPRESSIONARE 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 ORECCHIO INQUINARE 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 FA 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 PUNTO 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 GENERALMENTE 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 GHIGLIO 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 PREFERITO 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 FRIGGERE FRIGGERE CAVALLO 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 PREFERITO FRIGGERALMENTE If you are given koska CHEUR orecchio inquinare inquinare fa fa punto punto generalmente generalmente ghiglio ghiglio preferito preferito friggere friggere cavallo cavallo biglietto biglietto volontario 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta sicurezza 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 eccellente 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 fallire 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 mentre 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 a partire dal A partire dal Come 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 Fortuna Inventare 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 Volontario Volontario Qualche volta Qualche volta Sicurezza Sicurezza Eccellente Eccellente Fallire Fallire Mentre Mentre A partire dal A partire dal Come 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 Fortuna Fortuna Inventare Inventare Morbido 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 Amico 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 presidente bottegaio bottegaio buio attività commerciale attività commerciale click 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 costruzione costruzione morbido morbido amico amico proprietario proprietario presidente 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 bottegaio bottegaio buio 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attore costruzione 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 caccia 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 riga esempio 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 scorta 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 Miele. Rumore. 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 Insieme. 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 Autista. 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 Evento. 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 Incontro. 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 Caccia. Caccia. Riga. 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 Esempio. Esempio. Scorta. Scorta. Miele. Miele. Rumore. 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 Insieme. Insieme. Autista. Autista. Evento. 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 Incontro. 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 Raggiungere. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Caldo. Lungo. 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 Prestare. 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 Museo. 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 Metà. Metà. Metà Metà Solitario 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 Simbolo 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 Davanti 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 Raggiungere Raggiungere Uomo d'affari Uomo d'affari Caldo Caldo Lungo Lungo Prestare Prestare Museo Museo Metà Metà Solitario Solitario Simbolo Simbolo Davanti Davanti Ciotola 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 Rettangolo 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 Elettrico elettrico cameriere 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 rispetto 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 notte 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 nebbia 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 piccola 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 pochi luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole ciotola ciotola rettangolo rettangolo elettrico cameriere rispetto notte nebbia nebbia che cola che cola pochi pochi luci del sole luci del sole ambiente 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 futuro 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 impiegato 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 traffico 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 solino Solido Porta fortuna Porta fortuna Porta fortuna Porta fortuna Pagare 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 Consigliare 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 Lento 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 Insetto Insetto Ambiente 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 Traffico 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 Solido Solido Porta fortuna Porta fortuna Porta fortuna flavours Pagare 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 e un'area Superb processors Insetto. Insetto. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Mezzo. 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 Perdere. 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 Credere. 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 Tutti. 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 Informazione. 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 Nube. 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 Coraggioso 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 Blu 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 Nascondere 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 Space Shuttle Space Shuttle Mezzo Mezzo Perdere Perdere Credere Credere Tutti Tutti Informazione Informazione Nube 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 Coraggioso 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 Blu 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 Nascondere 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 Opinione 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 Pericoloso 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 conservare diligente costruire rilassare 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 rapporto ragazzo ragazzo ricco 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 opinione opinione pericoloso pericoloso venire venire conservare conservare diligente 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 costruire costruire rilassare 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 ricco vero? vero? permettere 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 città salutare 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 uovo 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 Vincere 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 Vero? Vero? Permettere Città Salutare Uovo Uovo Giocare Giocare Essere Essere Ancora Ancora Avvocato Avvocato Vincere Vincere Nebbioso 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 Segreto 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 Ventoso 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 Direttore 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Classico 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 Intelligente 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 Albero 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 Banana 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 Cane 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 Nebbioso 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 Segreto Segreto Ventoso Ventoso Direttore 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Intelligente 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 Maschio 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 differenza domanda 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 spazio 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 servizio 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 ju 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 sembré febbre febbre lontano lontano benvenuto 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 maschio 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 tredici tredici differenza differenza domanda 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 spazio spazio servizio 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 giu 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 febbre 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 lontano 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 benvenuto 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 modificare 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 gamba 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 bello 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 hanche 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 posto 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 cartolina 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 stupefacente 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 accadere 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 A cadere Mossa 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 Raccogliere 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 Modificare Modificare Gamba Gamba Bello Bello Hanke Hanke Posto Posto Cartolina Cartolina Stupefacente Stupefacente Accadere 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 Mossa Mossa Raccogliere Raccogliere Nessuno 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 La minestra. Danno. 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 Hamburger. Mattina. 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 Stasera. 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 Personaggio. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Indiano. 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 Totale. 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 Nessuno. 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 La minestra. La minestra. Danno. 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 Hamburger. Hamburger. Mattina. Mattina. Th heraus. Titulica. Tro跟你 facciamo. Tartaro. Crescenti. indiano totale luce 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 ascolta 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 fresco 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 pianeta e affortunato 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 torta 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 scusa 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 lieto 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 dimenticare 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 luce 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 ascolta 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 fresco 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 Pianeta Pianeta E E Fortunato Fortunato Torta Torta Scusa Scusa Lieto Lieto Dimenticare Dimenticare Grazie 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 Secchio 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 Bloccare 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 Salvare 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 A buon mercato Cielo Astuccio Astuccio Pianista Pianista Grazie Secchio Secchio Bloccare Bloccare Salvare Salvare Cercare Cercare A buon mercato A buon mercato Cielo Cielo Astuccio Astuccio Pianista Pianista Scienza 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 Bloccare A buon mercato A buon mercato Cielo